Adesso la riprendo e poi dopo gliela... Adesso è cesa. Adesso gliela voglio far vedere... Com'è messa, perchè anche sta qua l'ho ripresa, perchè il tuo cane è sporca davvero. Ebbè, fino a che ho passato la moriglia. Vabbè, però per dire che... Cosa dire, se si fa passare qui, possiamo anche averla pulita nella mulettiera. E poi... ... ... ... ... ... ... ... Cancelli dappertutto Strada comunale e Cancelli Anche sta storia dei Cancelli non è che sia una regla spianta Carlo, ti lascia in caverto lui Strada che non è stata modificata Un altro cancello di merda Cancelli dappertutto Capisci che... Questo lo ha saperto Carlo Sì infatti ora non c'è neanche più tanto Pasqua Cancelli dappertutto Inizio da portare qua una rete Cancelli dappertutto Cancelli dappertutto Cancelli dappertutto À Grazie a tutti. Siamo quasi al ponte, fondo intatto, più di cent'anni. Ok, questi sono i lavori che sono stati eseguiti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.